E salve a tutti ragazzi e benvenuti a tutti quanti su questo nuovissimo video. Già lo sapete, un bel pollice in in su e iscrivetevi al canale perché manca veramente poco ai 300.000 iscritti. Oggi un video assolutamente spettacolare di Fortnite dove abbiamo fatto 20 bombe in solo. Abbiamo letteralmente spaccato qualsiasi persona e la lobby è stata disintegrata. Quindi solo per questo un bel pollice in in su. Fatemi sapere nei commenti cosa ne pensate, vi ricordo di seguirmi sia sul mio profilo Instagram, che trovate il link qui sotto in descrizione, ma anche sul mio canale Twitch, dove mi trovate live streaming tutti i giorni, dalle 11 alle 4 e dalle 20 di sera fino a mezzanotte. Quindi raga, non perdiamoci in chiacchiere e godetevi il video. Buona visione. Ok. Direi ottimo start per il momento. Non ho un pompa però... Ora rimediamo in qualche modo. Sono sopra. Devo muovermi. Sono messa benissimo, raga. Sono messa veramente, veramente bene. Ok. Allora facciamoci lo shieldino. Tiriamoci una benda. Facciamoci le splash. Prendiamo la card. Buttiamo il pompa e prendiamo anche i gauntlet. Vai. Sì. Perché c'è scritto scema in faccia. Ah, era dentro! Ha vagabusato. Ok. Ha vagabusato. Era dentro, raga. Che p***e però sta roba. Oh, mamma mia che fastidio. Dai, me l'ha rovinata però... Madonna, che fastidio. Vai, andiamo. Andiamo al lago, raga. Dovremmo trovare qualcuno qui al lago, in teoria. Secondo me. Oh! Porta! Ho fatto il lavoro Porta a porta un attimo Ti è piaciuto L'hai assaggiato un pochino We prosegue Ok We go and take the pick up Dai non volare Ti prego non volare Non volare Non volare Ah, voglio fare una cosa ma non so farlo Dove una c***** Aien, aien Aien Excuse me Goodbye Ah, abbiamo pure l'helicopter Ah, questo ha fatto la bonetina, ma ha fatto pure il box Grazie Ma troppo gentile, non dovevi No, no Non è male la skin così, vero? Tutta nera con la coda bianca, che ne dite? Andiamoci stai per cambiare Carina Molto bella Oh, no Oh, no Oh, no Fra, non siamo in crediva Va bene Cinque live Dovrei ammazzarli tutti e cinque Tutti e cinque Ci provo, raga Ti provo Non mi assicuro niente Oh my god Dai, dai, dai Corri, corri, corri Andiamo alla ricerca dei teletubbies Dele dubbis La mambra Dai mi sono beccato Quello cos'ero di vingo Ora perdo 5 minuti Perdo Che p***o Mamma mia che noia Mamma mia che noia Che sei Zero di ping Fermo lì nel box da mezz'ora Ma fai cazzo Fai da un attimo Mamma mia che noia Dai sono tutte qua Sono tutte qua Ok Last one Last one Amo toppe Ma che cavolo Ma basta Ma basta Oh non pensavo Invece ce n'erano Sette rimasti Tutti e sette fatti We do not comment We do not comment We do not comment We do not comment Bel finale Bel finale Bel finale Bel finale Bel finale Grazie a tutti